Poi uno dei due si sbottonò la giacca e da un fodero appeso a una cintura stretta sopra il panciotto estrasse un coltellaccio lungo, sottile, a due tagli. Lo sollevò e ne verificò l'affilatura alla luce. Qui ricominciarono le loro disgustose cerimonie. Uno porgeva il coltello all'altro al di sopra della testa di Kappa. L'altro glielo dava indietro allo stesso modo. Come una luce che si accende, a un tratto si spalancarono i battenti di una delle finestre. E un uomo, scialbo e minuto per la distanza e l'altezza, si sporse fuori di slancio, tendendo le braccia ancora più fuori. Chi era? Un amico, un buono, un partecipe, uno che lo voleva aiutare? Ce n'era uno solo? O lo volevano tutti? Un aiuto era ancora possibile? C'erano eccezioni non sollevate per negligenza? Ce n'erano di certo. La logica è ferrea, sì, ma non resiste a un uomo che vuol vivere. Dov'era il giudice che lui non aveva mai visto? Dov'era l'alta corte davanti a cui non era mai giunto? Levò le mani allargando le dita, ma sulla gola di Kappa si posarono le mani di uno dei due signori, mentre l'altro gli spingeva il coltello in fondo al cuore, rigirandolo due volte. Con occhi ormai spenti, Kappa vide ancora come i signori, guancia a guancia, davanti al suo volto, spiavano l'attimo risolutivo. «Come un cane», disse, e fu come se la vergogna gli dovesse sopravvivere. Allora Tony si fermò in mezzo alla strada a guardare il paese tutto nero, come non gli bastasse il cuore di staccarsene, adesso che sapeva ogni cosa. E sedette sul muricciolo della vigna di Massaro Filippo. Così stette un gran pezzo, pensando a tante cose, guardando il paese nero e ascoltando il mare che gli brontolava lì sotto. E ci stette fin quando cominciarono ad udirsi certi rumori che egli conosceva, e delle voci che si chiamavano dietro gli usci, e sbatter di imposte e dei passi per le strade buie. Sulla riva, in fondo alla piazza, cominciavano a formicolare dei lumi. Egli levò il capo a guardare i tre re che luccicavano, e la pudara che annunziava l'alba come l'aveva vista tante volte. Allora tornò a chinare il capo sul petto e a pensare a tutta la sua storia. A poco il mare cominciò a farsi bianco e i tre re ad impallidire, e le case spuntavano ad una nelle vie scure, con gli usci chiusi che si conoscevano tutte, e solo davanti alla bottega di Pizzuto c'era il lumicino e Rocco Spatu con le mani nelle tasche che tossiva e sputacchiava. Fra poco lo zio Santoro aprirà la porta, pensò Tony. E si accoccolerà sull'uscio a cominciare la sua giornata anche lui. Tornò a guardare il mare, che si era fatto amaranto, tutto seminato di barche che avevano cominciato la loro giornata anche loro. Riprese la sua sporta e disse: Ora è tempo di andarmene, perché fra poco comincerà a passare gente. Ma il primo di tutti a cominciare la sua giornata è stato Rocco Spatu. Finché non mi chiese di dir di sì. E io da principio non volevo rispondere. Guardavo solo in giro il cielo e il mare, pensavo a tante cose che lui non sapeva. Di Valdi, di Mr. Stanhope, Hester, papà e il vecchio capitano Groots, e i marinai che giocavano al piattello e alla cavallina, come dicevano loro, sul molo, e la sentinella davanti alla casa del governatore con quella cosa attorno all'elmetto bianco, povero diavolo mezzo vestito. E le ragazze spagnole che ridevano nei loro scialli e quei pettini alti, e le aste la mattina, i greci, gli ebrei, gli arabi, il diavolo sa chi altro, da tutte le parti d'Europa, e Duke Street, e il mercato del pollame, un gran pigolio davanti all'Abbey Sharon, e i poveri ciuchini che inciampavano mezzi addormentati, e gli uomini avvolti nei loro mantelli addormentati all'ombra sugli scalini, e le grandi ruote dei carri, dei tori. E il vecchio castello, vecchio di 1000 anni, sì. E quei bei mori, tutti in bianco e turbanti, come re, che ti chiedevano di metterti a sedere in quei loro buchi di botteghe, e ronda, con le vecchie finestre delle posadas, due fulgidi occhi celava l'inferriata perché il suo amante baciasse le sbarre.
e le gargotte mezzo aperte la notte e le nacchere e la notte che perdemmo il battello ad Algeciras, il sereno che faceva il suo giro con la lampada. Oh, quel pauroso torrente laggiù in fondo. Oh, è il mare! Il mare, qualche volta cremisi come il fuoco e gli splendidi tramonti e i fichi nei giardini dell'Alameda, sì! E tutte quelle stradine curiose, le case rosa e azzurre, gialle, i roseti, i gelsomini, i gerani, i cactus, e Gibilterra, da ragazza dove ero un fior di montagna, sì, quando mi mise la rosa nei capelli come facevano le ragazze andaluse. Oh, ne porterò una rossa, sì, come mi baciò sotto il muro moresco e io pensavo, beh, lui ne vale un altro. E poi gli chiesi con gli occhi di chiedere ancora. Sì, e allora mi chiese se io volevo sì, dire di sì, mio fior di montagna, e per prima cosa gli misi le braccia intorno. Sì, e me lo tirai addosso in modo che mi potesse sentire il petto, tutto profumato. Sì, e il suo cuore batteva come impazzito. Eh sì, gli dissi sì, voglio, sì.